Ottavo ed ultimo round della stagione 2017 dell'Euro Formula Open, qualifiche disputatesi nella mattinata col cielo nuvoloso che ha visto protagonisti nuovi volti, ma vediamo la vettura di Devlin De Francesco, terzo classificato in 1:37.681. L'italo-canadese va alla ricerca del terzo posto assoluto del campionato, nonché del titolo di vice campione tra i rookie. Titolo già andato nelle mani dell'inquadrato Nikita Troitsky, alfiere di SMP Racing insieme al team Drivex. Secondo tempo per lui in 1:37.634. Il russo non è però riuscito ad agguantare la pole position nonostante l'assenza del leader di campionato e già campione Harrison Scott. Qui il controllo che è costato a Troitsky proprio la prima posizione che è andata nelle mani di un volto nuovo, il brasiliano Felipe Drugovic, che guida proprio la monoposto che fu di Harrison Scott sino al precedente appuntamento di Jerez. 1:37.398 il crono del brasiliano al debutto assoluto nel campionato proveniente dalla Formula 4, dunque una dimostrazione di superiorità da parte del team RP Motorsport. Prima fila Drugovic, Troitsky, De Francesco, Colombo in seconda. Proprio Colombo è un altro volto nuovo del campionato, anche lui pilota italiano proveniente dalla Formula 4, e qui ancora un'altra pole position conquistata dal team RP Motorsport.